transferes il tuo impianto di produzione in India dalla si trapiant il tuo settore in India moens supportiamo la reoperazione del tuo impianto di produzione in India o nel tuo paese preferito entro un mese. Consulente internazionale di trasloci imballatori riaperti. Questo è il mio privilegio di presentarti come Yuvraj Group of Industries. Organizzazione di consulenza aziendale con esperienza nella consulenza professionale ai suoi clienti nello stabilimento di attività all'estero. Ai nostri service forniscono assistenza ai clienti internazionali per la creazione di impianti in India, Bangladesh, Nepal e altri paesi asiatici moens stabilimento di produzione in India con tutte le licenze e approvazioni governative come NOC e certificato di nulla osta. Ti forniremo in India un impianto di produzione in affitto con tutte le infrastrutture e il personale. Inoltre sosteniamo di ottenere ordini dal governo indiano di ferrovie, semi-governo e aziende private. Una delle parti trattate dalla nostra azienda è la generazione di ordini, ricerca di clienti target, ricerche di mercato, coordinamento per joint venture e alleanze tecniche da società estere, e ti preghiamo di dare un'occhiata ai nostri servizi attraverso il nostro sito web www.researchfund.co.il. Ai nostri principali servizi e istituzioni di un impianto di produzione in India o in paesi asiatici. Generazione di ordini dal governo di ferrovie, semi-governo e aziende private. Di aprire il office virtuale tremre in India. Dettagli del nostro servizi. Istituzione di un impianto di produzione in India o in paesi asiatici. Aiutiamo ai nostri clienti stranieri in India a creare la tua azienda con i seguenti servizi come registrazione della società, processo di avvio, supporto nelle strutture di vendita e stabilimento o creazione di agenti /OS indiani per il tuo prodotto. Vi assicuriamo per tutta la conformi legale e la garanzia delle nostre fonti in India e registrazione della società presso il governo indiano. Imposte installazione del impianto e impianto, moens, impianto di produzione di trapianti in India. Installazione del office o struttura del office virtuale. 4. Team di reclutamento e marketing del personale. 5. Stabilimento di produzione in affitto con tutte le infrastrutture e il personale moens stabilimento internazionale approvato. 6. Joint venture /TE con aziende locali per la produzione di risorse. 7. Joint venture con contractor per il rappresentante delle aziende in India come agente indiano /OS fornitore di apparecchiature originali per OEM. 8. Acquist di unit produttive malte o vecchie. 9. Potenziamento della società per la fornitura nel dipartimento governativo per la fornitura, la difesa e le ferrovie. 10. Creazione di idonei nel supporto finanziario /ordini di lavoro.
11 è molto altro ancora hai detto gli indicativi seguito